Avete mai letto dei racconti interconnessi? Ecco l'occasione per farlo. Siete convinti che solo la scrittura individuale possa portare a qualcosa? Pensate che esista un'età precisa, una cultura precisa, un momento adatto e così via? Ecco l'occasione giusta per cambiare idea. Come quale occasione? Leggere il libro di racconti Human Connections, racconti interconnessi, scritto da 3 classi del liceo scientifico Galilei di Siena e già da questi giorni in libreria. L'idea di base è che in questa vita tutto sia relazione, quindi anche la scrittura. Nel nostro volume di racconti, sia che i testi siano stati scritti da singoli autori che a più mani, tutto è andato avanti per moltiplicazione. 70 autori per 70 sguardi. Esperienze, condivisioni di interessi, riflessioni, emozioni si sono intrecciati. Addirittura è accaduto più volte che lo spazio della pagina sia apparso a chi scriveva come limitato. Serviva anche il coinvolgimento dei lettori, perché un libro è partecipazione e arriva dalla penna di chi scrive diretto agli occhi di chi legge. Entrare tra le nostre pagine significa connettersi con il mondo. Significa recuperare la dimensione magica e incantata dell'infanzia, con le storie del gatto Pepe, girovagando per Siena, seguendo nella camminata felpata tra storie segreti della nostra città. Significa immergersi nel mare pleocenico con le avventure della balenottera Brunella. Significa dare voce al paesaggio delle crete senesi, ascoltare la sua voce unita a quella delle colline che parlano all'unisono. Significa misurarsi con gli antichi miti greci in una gara di fantasia, perché l'immaginazione non conosce limiti. Vuol dire inventare un nuovo sport intergalattico, il tetrabol, perché il futuro che ci aspetta renderà ordinario quello che per noi ora è straordinario. Significa andare in giro per il mondo per capire se stessi, oppure restare nell'ambito circoscritto della famiglia, dove i nonni e le nonne, nelle parole degli autori e delle autrici, sono stelle, e come le stelle dei punti fondamentali di riferimento. Forse queste narrazioni sono veri e propri specchi, dove si riflettono i murales dipinti all'interno del liceo da altri alunni come noi. Oppure erano loro stessi a portare dentro queste storie e il nostro compito è stato solo quello di tirarle fuori. Forse il ragazzo che in quei murales sta seduto in poltrona a leggere un libro senza titolo Potrebbe essere immersa proprio nella lettura dei nostri racconti. Anzi, è proprio così. Speriamo che anche voi, come lui, possiate farvi scaldare il cuore dai colori vivaci e brillanti delle nostre storie. Facendovi ad esempio accompagnare dal grande scrittore senese Federico Tozzi, a cui sono stati dedicati 3 racconti. Il gatto Pepe al ristorante Il Sasso, un alfabeto nel fuoco, una farfalla nel Chianti. Leggere significa fare un pezzo di strada insieme. Naturalmente, solo con chi vuole interconnettersi. Nessun uomo un'isola, recita il titolo di un racconto, in cui un pescatore salva se stesso, pescando, una catena di numeri. Cosa ci vuole dire questo racconto? Che la conoscenza ci salva la vita, che il passato abbiamo messo in salvo è un bagaglio prezioso e insostituibile. Che l'intelligenza nel risolvere i problemi della vita ha in sé qualcosa di prodigioso. Che l'empatia dà colore e profondità al nostro sguardo, proprio perché elimina la separazione rendendoci umani. Anche questo libro, come tutti noi, ha bisogno di fiducia. Perché in un certo senso ogni libro è animato. Ogni libro cerca connessioni, non vuole solo comunicare significati. Crea risonanze interiori, modifica la nostra vita, fa vibrare la nostra anima. Ci aiuta a capire chi siamo, a partire dalla relazione e dal confronto. Cosa siamo in fondo, se non racconti interconnessi?